Ribolla gialla vino fermo o vino bollicine? Ciao oggi vi voglio parlare della ribolla gialla versione bollicine conoscete già la ribolla gialla come vino fermo con colore giallo palierino o colore ramato invece in questo caso abbiamo una ribolla bollicine 25 anni fa fu proprio genio collavini che ha considerato questo vitigno e soprattutto ha visto che anche come bollicina si presta molto bene infatti oggi vi presento la ribolla gialla vino spumante brut dell'azienda collavini come vedete si presenta con un giallo palierino quasi dorato ma anche qualche riflesso verdoline la bollicina molto fine spero che si vede una bolla molto interessante quasi ci vogliono 12 mesi di affinamento per produrre questa bollicina andiamo a vedere al naso molto profumata si sente molto bene la pesca i fichi bianchi fruttato e andiamo anche al gusto elegante fine e molto equilibrata una ribolla gialla spumantizzata che si presta molto bene sia come antipasti come aperitivo ma anche a tutto il pasto